Qualcuno nei dintorni usa chiamarci disertori. Qualcun altro dice che siamo banditi, predatori, rinnegati. E infine gli Yankee. I maledetti sporchi Yankee che dicono di aver vinto la guerra, di averci sconfitti, annientati. Il Sud ha perso. I confederati sono stati distrutti. I sudisti sono stati ammazzati. Ma guardatevi tutti voi e guardate me. Ho l'aspetto di un morto io e voi, tutti quanti voi. Potete ancora toccare, mangiare, bere. Potete fare all'amore e potete uccidere. Io vi dico, uomini, siate fedeli al vostro colonnello. Basterà aspettare poco, solo qualche anno, in questo letamaio ai confini del mondo, sporco, pieno di polvere, senza un goccio d'acqua. Ma questo sacrificio servirà a farci tornare in patria in modo diverso. Noi non saremo le vittime, gli straccioni, i pezzenti che tornano, ma saremo i padroni. Sarà come aver fatto una seconda guerra. La nostra guerra. E stavolta saremo noi a vincerla! Il Sud tornerà nostro! Il Sud tornerà nostro! Il Sud tornerà nostro! Il Sud tornerà nostro! Emily, bambina mia. Il carro è completo, signor colonnello. Whisky, fucili e tutto il resto. Offritegli anche questi. Sono proiettili a salve, nel caso volessero ribellarsi. Che cosa dobbiamo fare con la piccola Yarin? La figlia del gran capo Aquila Nera? La porterete qui. Dicono che sia molto bella, giovane e selvaggia. Il mio tipo deve essere mia. Ma Aquila Nera si ribellerà a quest'idea. In questo caso tu sai cosa fare. La voglio qui. Andate! Avanti! Evelyn è morta. Nostra figlia è morta. Te lo vuoi ficcare in testa, vecchia strega? Marta è sepolta. Non voglio più vedere le sue fotografie. Devono sparire, sparire! Tu sei pazza, Mary.
vecchia pazza. Ma ti vuoi rassegnare? Tua figlia non c'è più, lo capisci? Maledetto bastardo! Tu l'hai uccisa! Ma che stai dicendo? Tu sei impazzita! Oh no! Il vero pazzo qui sei solo tu! Ladro, razziatore, stupratore di bambine! Sanguinario assassino che ha infangato l'onore della tua divisa e distrutto tutto ciò che avevi di più bello e caro al mondo! L'amore di tua figlia! Sei diventato il diavolo e l'inferno ti sta aspettando! Zitta, zitta, zitta! Io ti ucciderò, maledetta! Tu lo sai che un giorno io ti ucciderò! Au, Aquila Nera. Au. I cavalli che abbiamo sono vecchi e stanchi, ce ne servono di nuovi. Cavalli Mustang. I nostri cavalli sono al pascolo. Si trovano sulle colline. Dovrete aspettare 2 lune e poi i guerrieri torneranno al villaggio. Così voi potrete scegliere per il vostro colonnello Connor i puledri migliori. Ma tu non sei qui per i cavalli. I tuoi occhi chiedono altro. Cosa vuoi? Hai ragione, non si tratta solo dei cavalli. Il mio padrone vuole soprattutto Yarin, tua figlia. Vedrai, si troverà bene con lui. Guarda quanta roba ti dà in cambio. Aguardiente, aguyap, fucili, sapa, ciaunchiska. Mia figlia è sacra in questo momento. Lo spirito di Manitou è in lei e non può accoppiarsi. Né con il lungo coltello grigio né con un uomo della sua tribù. È stato giurato davanti al grande spirito. E io manterrò la promessa. Ma abbiamo anche i fucili adatti per cacciare i bufali e abbiamo munizioni, senza contare i barili di acqua che brucia, tutto solo per poche pelli e per tua figlia. Ma capisci che affare può essere per te? La mia risposta è no. E allora ce ne prendiamo 2 di figlie. Ciao, bella. È vero che ti piaccio? Lasciatela, Masiccio! Sei tu che l'hai voluto! Li voglio tutti morti!
Vieni! Benvenuta nella nostra famiglia, puttanella indiana. In pace io mi coricherò e in pace dormirò, perché tu solo mi fai abitare in sicurtà. Signore, prendi fra le tue braccia queste anime e benedicile. Amen. Amen. Qui si muore di caldo. Fortuna che c'è questo ruscello. Io vado a prendere la borraccia. Hai sete, indiana? Frank, quella ha bisogno d'acqua. Vince è morto per mano di quella scrofa. Lui era il mio migliore amico. Guarda come se la gode. Voglio che crepi di sete quella cagna selvaggia. Gli ordini del colonnello sono stati chiari. Lui vuole quella donna viva, capisci, coglione? Ti ordino di farla bere! Basta adesso! Falla finita, Frank! Grazie. Sta scappando! Guardate, scappa! Scappa se ci riesci! Ora ci facciamo la festa, sì! Uno alla volta, eh! O tutti insieme! Dai, Zozzona!
Il divertimento è finito adesso. Idiota! Bestia! Te la sei fatta scappare! Te la sei fatta scappare, maledetto! Secondo me quella adesso è al villaggio. Se torniamo indietro la prendiamo, ne sono sicuro. No, non è tornata al villaggio. È troppo furba per fare una fesseria del genere. Quella serpe in questa valle, qui e nel suo regno, conosce ogni anfratto di questo schifo di terra, come gli scorpioni. Qui non la troveremo mai. Ci ha fottuti quella maledetta selvaggia. Ehi, ti ricordi di quella guida indiana che venne al forte? Sì. Si chiama Ondo e vive da queste parti. Andiamola a cercare. Forza! Ehi, Ondo! Ondo! Cristo, Ondo! Non sparare! Sono io, Gordon! Qualche centimetro più in su e mi bucavi la testa! Sempre diffidente verso il prossimo, eh? Io non fidare di nessun uomo, specialmente se si tratta di uomo bianco. Ondo, sono a caccia di selvaggina indiana. Ci sono 5 galloni di acqua che brucia per te. Hai la mia parola di ufficiale. Tu sei l'unico che può aiutarci, l'unico che può stanare quella serpe maledetta.
o ti faccio saltare la testa. Chi ti ha ridotta così? Non mi capisci? Puzzi di selvaggio e di sporco. E quell'occhio è infetto. Ti danno la caccia, vero? Fammi solo sì o no con la testa. Chi è che ti sta inseguendo? Eh? E allora fottiti. Fermi! Fermi! Qui lei fermata per riposare. E ha masticato queste foglie. Che roba è? Agapi, serve per togliere fame e stanchezza. Di qua! Donna che tu cerchi era nascosta qui. E dopo? Dove diavolo può essere andata? È ferita, non può muoversi in fretta. Questa non essere semplice, Squaw. Molto furba e molto forte. Io voglio solo sapere dove Cristo è andata. Laggiù, verso le colline che fumano.
Lei è andata da quella parte. Ci sono molte fattorie nei dintorni. Qui li odiano gli indiani. C'è il rischio che ce l'ammazzino. Questa traccia è fresca, lei non essere lontana. Il letto è mio e stanotte ci dormo io, capito? Con quella coperta puoi farci un vestito se vuoi. Capisci quello che dico? Vestito. Bene. Cerca di mangiare se vuoi riprenderti. E non c'è bisogno che mi ringrazi. Mangia. E questa volta non lo buttare. Non mi diverte tenerti qui, hai capito? Indiani. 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 Siete tutti una banda d'assassini. Gli assassini siete voi. Uomini dalla pelle bianca. Avete massacrato la mia gente, ucciso mio padre e i miei fratelli. Avete scatenato bambini, violentato donne. Siete voi, le bestie assetate di sangue, maledetti. Sta a sentire. Io non c'entro con la tua storia. E adesso dimmi, chi è stato? Chi mi dà la caccia è il capo dei lunghi coltelli grigi. Vive nel forte, oltre le colline. Per questa notte puoi dormire qui. Ma domani te ne andrai. Chiaro?
Chi è morto lì? È mia moglie. Violentata e uccisa dagli indiani. Io sono indiana. Perché tu non mi uccidi? Perché dovrei? Tu non c'entri. Io non voglio la vendetta. Voglio solo vivere. Vivere in pace. La vendetta non mi farà tornare Evelyn. Ormai l'infezione è passata e non avrai più febbre. Ma devi mangiare se vuoi tenerti in forza, altrimenti non andrai lontana. Non vuoi? Tu dici tante belle parole, ma mi metti il collare come un cane. Io non sono un coyote. Io sono una donna, come tua moglie. Tu sei pazzo come tutti i Wasigiu. Loro sono qui. Sento il rumore dei cavalli. Tu pensa a nasconderti. Mi occuperò io di loro. Va! Ah, è sempre bello tornare a casa. E questa in fondo è anche un po' casa mia, vero Matt? Tu ora sei senza divisa, ma rimani sempre uno di noi. Ti trovo bene, Gordon. E tu staresti meglio se fossi rimasto con noi, tenente. Tua moglie non sarebbe morta. Sei sempre la solita carogna. Da quando te la fai con gli indiani? Si chiama Hondo e ha una specialità. Dà la caccia ai suoi simili. Non lo voglio qui e nemmeno la tua presenza è gradita. Sue tracce e finire qui. Ma chi diavolo è che cercate, Gordon? Una ragazza indiana che ha fatto perdere la testa al colonnello. E anche a noi da quando è riuscita a sfuggirci. Lei essere qui, io sicuro. Lei nascosta in casa. Non darai retta alle parole di un indiano? No, di certo. Tu comunque permetti che diamo un'occhiata alla stalla, vero? No, non uccidermi! Non sparare, ti prego, Matt, non sparare! Sono un confederato come te. Ricordatelo, Matt. Certo. Ricordo perfettamente. Sei sempre stato un assassino. Vi coprite ancora con la storia della divisa, ma in fondo siete solo dei banditi. Una volta tu non eri molto diverso da me, tenente, ma adesso sì che lo sei. E sono sicuro che lo capirai quando il colonnello saprà che nascondi quell'indiana. Vattene! Porta i miei saluti al colonnello. Tu sei già un uomo morto, Matt! Ah! Ah!
Anche tu sei uno di loro. Un lungo coltello grigio, assetato di sangue indiano. E allora dimmi, perché hai ucciso per me? Perché? Non ho ucciso quell'indiano per proteggere te, ma per difendere la mia pelle. E poi non sono più un soldato, sono un contadino. Daranno la caccia anche a te. Certo. Noi due siamo segnati dallo stesso destino adesso. Però questo non è giusto. Dobbiamo dividerci. Io so difendermi da sola. In due si lotta meglio. Io conosco il colonnello. Lui non si fermerà. Abbiamo una sola speranza: rifugiarci sulle montagne questa notte stessa. Non possiamo tenere questa andatura, i cavalli non ce la fanno più. Sono sfiancati. Che crepino i cavalli. Io voglio quei due. Noi qui a gelarci le ossa e loro due figli di puttana lì dentro al caldo. Ma non sarà per molto. Quei due ormai hanno le ore contate. Quelli vogliono scappare. Io ne sono sicuro. E se ci sfuggono sotto il naso, Connor ci spella vivi. Forse mi sbaglierò, ma io non mi fido. Eppure sembra tutto calmo. Voi aspettatemi qui una mezz'ora. E se non torno sapete cosa fare. Cristo, uno strapiombo. Se vogliamo proseguire dobbiamo saltarlo. Joe, tieni il fucile. Il fucile! Ok. Joe!
Su, forza! Dai! Attaccati a me adesso, così. Così, brava. Ce l'hai fatta. Fermi dove siete! Non ci provare, Matt! Non ti conviene. Butta via quel fucile, svelto! Mi dispiace di aver interrotto il vostro viaggio di nozze, ma lei appartiene al colonnello. Cagogna! Mezz'ora è passata da un pezzo. E allora, che dobbiamo fare? Aspettiamo? No, non ci conviene più aspettare. Frank può essersi trovato in difficoltà. Sai che ti dico? Ha bisogno del nostro aiuto. Su, andiamo. Ho fatto in tempo a strappare la sua anima. Il suo spirito cattivo servirà a me. Ma Cristo! Ormai l'avevi ucciso, no? Che bisogno c'era di fargli una cosa simile? I bianchi hanno fatto anche di peggio alla mia gente. E loro non cercano lo spirito. Questo non è vero. Non è vero. Tu dici che non è vero. Ma io ho visto quello che hanno fatto a tutta la gente del mio villaggio. Hanno tagliato la testa a un bambino di pochi mesi e ci hanno giocato come una palla. Hanno squartato corpi, massacrato le donne e i vecchi. Hanno strappato gli occhi agli uomini e tagliato i loro sessi. E questo è tutto vero. Cos'era quel grido? Su, andiamo a vedere. Ok, qui siamo al sicuro. Ci riposeremo fino all'alba. Ma è più prudente dormire uno alla volta. Farò io il primo turno. No, io non sono stanca. Faccio io la guardia. Bene, come vuoi tu. Chris! Ehi, Chris! Ma dove diavolo ti sei cacciato? Chris! Sole, l'hanno sgozzato. Pazzo! Puttana, t'ammazzo! Devono essere fuggiti da poco. Il fuoco è ancora acceso. Quell'idiota di Frank. Era lui che doveva sorvegliarli. Se li ha fatti scappare da sotto il naso. Non capisco, forse Frank li ha visti fuggire e li sta inseguendo. Colonnello! Ho trovato il cadavere di Frank. Quella maledetta indiana lo ha scotennato. Non perdiamo altro tempo. Andiamo!
Chissà dove siamo. Non mi piace tutto questo silenzio. Shalaptian, la Sacra Collina. Abbiamo trovato i corpi di Chris e Billy. Hanno ucciso anche loro, quei maledetti. Si saranno rifugiati in montagna, è il posto più sicuro. Dobbiamo dividerci e circondare tutta la zona. Tu, Gordon, Mike e Spencer verrete con me. Voi due passerete da sopra, mentre tu, Peter, ti apposterai all'uscita dei canyon. Quei due non avranno scampo. Andiamo! Questa è Shalaptian, la casa dei guerrieri morti, la terra di tutti i miei avi. Qui giace il corpo di mio padre. Lui mi ha insegnato a credere che esiste lo spirito nell'uomo. Anche nell'uomo bianco come te esiste lo spirito. E l'anima dei morti guida il cammino dei vivi. Io non sono morta finora perché mio padre mi guida. Anche lo spirito di tua moglie è dentro di te ora. Se tu l'hai amata, lei è in te adesso. L'amore come l'odio non si distrugge mai. Chi sono? Guerrieri della mia tribù. Tu sta zitto e soprattutto non fare nessuna mossa. Questo Wasichu mi ha aiutata. Ha rischiato la sua vita più di una volta per salvare la mia. Lui non è un nemico. Lui è un bianco, come quelli che hanno sterminato il nostro popolo. Abbiamo giurato, uccideremo tutti i bianchi come questo. Non sarà una piccola squaw a fermarci. Io sono Yarin, la figlia del grande capo Aquila Nera. Io non sono una piccola squaw. Tu. Che gli hai detto con quei gesti? Lui mi ha offeso e io ho offeso lui. Così adesso imparerà ad offendermi. Topa! Eia! Esci! Esto! Adesso ce l'ha con me. Sì, ce l'ha con te perché ho detto che tu sei molto più forte, che lui a tuo confronto è come una femmina decrepita. È molto offeso perché si sente un guerriero di grande importanza, ma è solo un fanatico. Esto! Sei sicura di quello che dici? Volpe Rossa non ha fatto niente di speciale. Ha solo ucciso 20 guerrieri in battaglia e già si sente un eroe. No, non ci sto. Quello mi ammazza, tu sei matta.
Ma tu sei più forte. Sono sicura. Non avrai mica paura di uno come lui, Wasiccio? Uccidilo! Tu hai vinto! Devi ucciderlo! No! Questo è un insulto per loro! Topa! Topa! Coward! Ma che fai? Fa tanto freddo e tu sei caldo. Non preoccuparti, non mi dai molto fastidio. Ma non possiamo. Ti rendi conto che io sono un uomo? Certo. Tu sei una donna. Un uomo e una donna non possono restare attaccati così, lo capisci? Non capisco. Me lo spieghi domani, però. Accidenti. Tieni, metti la coperta così non avrai più freddo.
Sta arrivando Peter. Guarda, guarda, finalmente arriva un po' di selvaggina. È stato sempre un buon cacciatore, Peter. Forza, muoviti. Salve, colonnello. Chi sono questi? Se ne stavano nascosti sulle colline. Sono due Iacarillos, scappati dal loro villaggio. Oppure erano in luna di miele. Sta ferma. Non sei male per essere un'indiana, potresti anche piacermi. Ammazziamo questo bastardo! No, fermi! Fammela ammazzare, questo sporco indiano! Dammi il coltello, Pat. Ma che c'è? Silenzio. Non fa rumore. È una trappola! Sono nascosti là dietro! Andiamo, presto. Li hanno ammazzati tutti! Sono caduti in un'imboscata! Guardate le tracce degli zoccoli! Sono andati da quella parte! Devono essere qui vicino! Forza, muoviamoci! No. Il colonnello li vuole vivi. Forza, sali, fa presto. Ah! Ah! Ora scendi. Piano. Piano. Via. Via. Forza, uomo bianco.
Nascondiamoci. Qui c'è solo il cavallo. Di loro due non c'è traccia. Cagna indiana! Ci ha fregati! Forza, andiamo! Lui è ferito, non possono essere lontani. Devi resistere, uomo bianco. Devi farcela. Tu sei forte come una roccia. Tu vincerai il dolore. Vieni. Uomo bianco, svegliati. Uomo bianco, loro sono vicini. Svegliati. Sta zitto adesso. Loro stanno per tornare. Sta zitto, t'ho detto.
Stupidi! Ve li siete fatti sfuggire! Maledetti! Maledetti! Calma, Connor, così l'ammazzi! E con questo è quello che si meritano. Li avevano presi e se li sono fatti scappare. Sono degli idioti! Su, avanti, bevine un sorso, ti calmerà. Li prenderemo. Dove vuoi che vadano? Lui è ferito e lei non ce la fa più. Domattina riapriamo la caccia. Ti fa ancora male la ferita? No. Posso muovere bene il braccio. Guarda. Uomo bianco, tu sei forte. Forte come una roccia. Ma è la testa che mi fa male, non capisco perché. Ora devi mangiare. Prendi un po' di questo. Fa bene, dà molta forza. Avanti. Buono. Che cos'è? Il suo nome è Ochika. Serpente. Serpente. Cucinato bene, Ochika è molto buono, vero? Sì, è una delizia. Ho triturato radici e le ho messe sulla ferita. È un vecchio rimedio indiano. Dimmi, tu non ti senti un po' strano adesso? Ochika è un simbolo di amore e i nostri uomini lo mangiano la prima notte di nozze con le loro scuole. Sì, è vero. Mi sento un po' strano. Yarina appartiene a te adesso. Che c'era in quel serpente? Io sono indiana e gli indiani sono selvaggi, lo hai detto tu. Tutti meno te. Ma tu come puoi amarmi se odi la mia gente? Tu sei diversa, sei speciale. Ti prego, non giocare con me. Non giocare. Non sto giocando. Ti prego, non farlo. Non farlo se tu non sei sincero. Vieni qui. Sta giù. C'è un passaggio per raggiungere le colline. Noi passeremo da dietro. Loro non ci vedranno. Ma a che serve? Loro hanno i cavalli. E sono molti. L'importante è che non ci trovino fino a stasera. Andiamo. Vieni. Andiamo a rubare i cavalli.
I cavalli, presto. Avanti, sveglia! Inseguitela! È l'indiana! Prendetela! Guardate un po' chi ho trovato. E ora parliamo un po', Matt. Anzi, no, parli tu. E mi dici quello che devo fare di te e di quella sporca sudicia indiana che ti porti dietro. Fa quello che ti pare, Connor. Non abbiamo più niente da dirci. Io e te. Ora io ti torturerò, Matt. Ti farò sputare l'anima. Guarda che cosa ho preparato per te. È un vecchio giochino indiano. È la prima volta che lo provo. Ti piacerà. Parate in tutte le direzioni! Parate! Voglio quella donna viva, Gordon. Non avrò pace fino a quando quella bastarda non sarà nelle mie mani. E se non me la porti al forte, sarò io ad ammazzarti. Andiamo! Siamo nella merda fino al collo per colpa di quella bastarda. Che hai visto? È passata di qui. Il colonnello è proprio partito. Tutto questo casino per una lercia indiana. Oh! Oh! Charlie! Charlie! Cristo, Charlie! In fondo ti capisco. Sei preoccupato per lei. Ora tu stai pensando che quell'indiana è l'ultima speranza che ti è rimasta. Ma sta tranquillo, tra poco la porteranno al forte e morirete insieme. Proprio come due perfetti amanti. Non era questo che volevi? Vero, Matt? Sei un bastardo! Un bastardo! Un bastardo! Tenetelo questo cane! Non lo voglio ammazzare qui! Deve sputare sangue prima di crepare! Muoviti, carogna! Avanti! Muovi le chiappe! Muoviti! Muoviti!
avanti, più veloci! Forza! Muovetevi! Avanti! Bastarda! L'ha scotennato! Non ci passiamo con i cavalli di Mac. Scendiamo. Non ce la faccio più. Avanti, Matt, non mi dire che ti arrendi così presto. Una volta eri uno dei miei uomini più forti e resistenti e guarda come ti sei ridotto. Sei l'ombra di te stesso. Tu sei pazzo, Con. Tu sei pazzo. Pazzo! Pazzo io! No, sei tu, Matt, che stai impazzendo dal dolore. E questo è solo l'inizio. Forza, andiamo al forte! Muoviti! Tu hai ucciso mio padre, uomo bianco. Hai sterminato la mia famiglia e la mia gente. Fatti vedere! Dove diavolo ti nascondi? Forza, bello, ormai sei arrivato. Ancora qualche metro. Lasciatelo adesso! Dai. Tu sei un traditore, Matt. Hai tradito me, i tuoi camerati, la Confederazione, il Sud, il nostro ideale. E come traditore verrai giudicato. Io ti condanno, tenente. Ti condanno alla pena capitale. Ma non ti farò fucilare. Sarebbe un onore troppo grande per uno come te. Aspetterò che quella cagna indiana venga portata qui e vi squarterò vivi, tutte e due. Attenti, è armato! No! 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 Ora combatterete ad armi pari!
Ti odio, Matt. Ti ho sempre odiato da quando mi hai portato via Evelyn. Evelyn è morta. Lasciala in pace. Lei era mia figlia, la mia unica figlia. Non dovevi portarla via da me. Ricordi il giorno che è morto? Evelyn era rimasta sola in casa e io andai lì. Volevo convincerla a tornare. Lei non doveva vivere con uno come te. Non ne poteva più di te. Quella non era vita per lei. E ho cominciato a pregarla, a supplicarla. La tenevo forte mentre lei urlava contro di me. Tutti insieme mi ha riversato addosso il suo odio. Un odio così profondo. Tu per lei non sei mai stato un padre. E tanto lei mi disprezzava. Quanto amava te. Mi disse che quella era la sua casa, quella stalla dove tu la costringevi a vivere. Urlava. Mi vergogno di te. Zitto, zitto, finiscila! E intanto continuava a stringere il suo collo fino a quando è morta. Ah!